quando noi diciamo gli uomini non ce ne sono più. Donne, amiche carissime, diciamo così anche perché di vere amiche io ne ho pochissime, voglio dire, amico o amica è una parola che prende uno spazio troppo grande per me, però clienti, telespettatrici, amiche, giovani, non giovani, vecchie, non vecchie, io vi dico, ma cosa osate? Lamentarvi perché non esistono più uomini? Ma siete pazzi! Perché un uomo non può piacere la donna col seno! Non è possibile! Non è possibile! E allora io vi dico, signore, o Vanna Marchi è pazza e non credo, ma comunque, anche se io fossi pazza, benissimo, preferisco di gran lunga essere pazza e senza